come al solito non ci sarà il microfono. C'è? Mi garantite che c'è? Mi sentite bene? Allora direi di cominciare. Ringrazio anzitutto, ma naturalmente io urlerò perché ho sempre paura di non essere sentito. E magari qualche volta mi ricordo quando dovevo far lezione nell'aula magna della facoltà di lettere, che se non urlavo non mi sentivano. Ringrazio anzitutto Galatea Ranzi per aver accettato di inaugurare col tema dell'amore il primo ciclo di spettacoli dedicato a leggere Dante. Un'iniziativa realizzata dalla Società Dantesca Italiana di concerto con l'Ente Cassa di Risparmio di Firenze, che da tempo collabora con la società anche al sito web www.danteonline.it, divenuto ormai punto di riferimento culturale per i cosiddetti navigatori. Ringrazio dunque l'avvocato Edoardo Speranza e la dottoressa Marcella Antonini, capo dell'ufficio stampa. Un grazie anche a Infogroup per la collaborazione tecnica e a Stefano Massini per la collaborazione artistica. Un grazie particolare a chi oggi ci accoglie con ospitalità squisita, il presidente dell'Ente Teatrale Italiano Giorgetti, il direttore della Pergola Tevere e il vice direttore Ventrella. Come si suol dire, Galatea Ranzi non ha certo bisogno di presentazioni. Dirò soltanto che è la punta di diamante della presenza femminile nel teatro italiano dei nostri giorni. Un grazie infine al professor Riccardo Bruscagli, che introdurrà anche le letture seguenti, che vedranno alla Pergola, dopo il tema dell'amore, i danteschi temi dell'esilio, del comico e della città come da programma. Sono lieto e onorato, però vorrei potergliela consegnare. E così fate l'applauso che si merita a Galatea Ranzi. La medaglia d'oro della Società Dantesca Italiana, e poi, questo mi dispiace perché dovrà portarselo in giro per il mondo, una copia della Divina Commedia. Vedo, è pesante, pubblicata dalla casa editrice Le Lettere. E grazie a voi tutti per la vostra partecipazione. Ah beh, come al solito ho dimenticato qualche cosa, però non è che debba dire a voce, basta solo, mi era saltato un mezzo rigo, un grazie infine, con tutti questi ringraziamenti, un grazie infine al professor Riccardo Bruscagli, introdurrà anche le letture seguenti che vedranno alla Pergola, dopo il tema dell'amore, i danteschi temi dell'esilio e del comico della città come da programma. Ma io l'avevo nominato, Bruce. E allora abbiate pazienza che mi pigliate. E allora Riccardo, prima io faccia altri danni, vieni su te, e io scendo. L'esperienza umana e poetica di Dante si iscrive tutta sotto il segno di amore.
dal suo primo sonetto, o almeno quello che gli si presenta nella Vita Nuova come il suo primo sonetto, scritto a 18 anni, e in cui amore stesso gli appare in sogno, in figura di signore terribile, di pauroso aspetto, e gli dice, all'ultimo verso, come ricordiamo, della Divina Commedia, amor che muove il sole e l'altre stelle. E certo si tratta di due specie d'amore, di due signorie di amore ben diverse. Eppure tutta la vita di Dante si spende nel rendere ragione a sé e agli altri di questa grandiosa arcata esistenziale e poetica. Dal primo saluto di Beatrice, da cui si sprigiona il sogno del primo sonetto, appunto, o se vogliamo addirittura dalla prima apparizione di Beatrice bambina nella primissima pagina della Vita Nuova, vestita di nobilissimo colore sanguigno, all'ultimo saluto, alla fine della commedia, quando Dante rivolge la parola per l'ultima volta alla donna salvifica, ormai staccata dal suo fianco, e lei, tornata al posto che le compete nella candida rosa dei Beati, gli rivolge l'ultimo sguardo. E quella si lontana come parea, sorrise e riguardommi, poi si tornò all'eterna fontana. Dante spende se stesso per tenere insieme quel primo e questo ultimo saluto, per disciplinare gli eventi di una vita combattuta e amara e insieme gli azzardi di una carriera poetica spericolata entro un'unica ricerca di senso. Perché è chiaro fin dall'inizio che l'amore per Beatrice comporta in Dante una interrogazione esistenziale, una domanda di significato. L'esigenza di decifrarlo in rapporto ad un orizzonte non quotidiano, immediato, sentimentale, ma ad un orizzonte ultimo, definitivo, trascendente. Da questa implacabile necessità di dare ragione di sé, di collocare i pezzi della propria esistenza e del proprio fare poetico in un disegno, nasce l'invenzione stessa della Vita Nuova. Beatrice è morta e le poesie scritte per lei in vari tempi e in vario stile giacciono nei cassetti di un giovane poeta scorato e smarrito. Ma il giovane poeta non può arrendersi alla loro casuale sporadicità. Ed ecco che proprio la morte di Beatrice, da evento di oblio possibile, di dimenticanza e dissoluzione, viene impugnata da Dante come il bandolo che riordina prospetticamente quelle poesie, le seleziona, le mette in sequenza, le costruisce in racconto, le orienta verso una nuova coscienza di sé e della sua poesia. Le rime vengono incorniciate e incastonate in un continuum di prosa e così ricollocate nella loro occasione, spiegate nella loro catena conseguenziale, non di rado risemantizzate da una scrittura che, rivisitandole, attribuisce loro nuovi significati. E d'altronde il racconto così ricostruito non nasconde però le sue interne incrinature, le disconnessioni, i traumi. Sentiremo che Dante riflette in un sonetto sulla sua amorosa erranza, sulla sua tormentosa perplessità circa la natura stessa del sentimento d'amore. E la sequenza degli eventi, le donne schermo, il saluto negato, la morte stessa di Beatrice, la tentazione di trovare conforto nella donna gentile che rischia di far deragliare Dante verso un altro amore, compone un filo narrativo tutt'altro che agiato. Ma ciò che conta appunto è la fiera determinazione di fare storia di sé come uomo e come poeta. Peraltro, al lettore di oggi la determinazione autobiografica della Vita Nuova può apparire in realtà sfuggente e astratta. Mancano nomi, date, luoghi riconoscibili. Firenze, sfondo costante della vicenda, non è mai nominata. La città, così la chiama Dante, e basta. I personaggi sono accuratamente privati di ogni precisione anagrafica. Cavalcanti è soltanto il mio primo amico. Gli altri personaggi, dalla donna pietosa che veglia Dante in preda alla febbre nella canzone 23, forse sua sorella, al secondo amico che dopo la morte della gentilissima gli chiede una rima di lutto, forse un fratello di Beatrice, rimangono rigorosamente tutti anonimi. E non parliamo delle donne dello schermo o dell'ultima donna gentile talmente innominata da poter essere riproposta nel più tardo convivio come allegoria della filosofia. Ma a questo vuoto di realismo corrisponde nella Vita Nuova una pienezza, quasi un eccesso di verità. È la verità ultima di Beatrice e del suo passaggio nella sua esistenza che Dante intende svelare attraverso un esercizio della memoria che è reinterpretazione ed esegesi dell'accaduto.
Per cui all'inizio Dante può muoversi ancora nell'ambito dell'ideologia del cuor gentile, anzi può egli stesso additarne l'inventore in Guido Guinizelli, come nel sonetto 20, amore e il cuor gentil sono una cosa, siccome il savio in suo dittare pone. Salvo poi, nel sonetto successivo, e specie nella illuminante quanto tendenziosa prosa di accompagnamento, promuovere Beatrice a creatura miracolosa, che quella ideologia del cor gentile supera e in qualche modo distrugge, perché sotto lo sguardo di lei si fa gentil ciò che la mira, ovvero, come recita la prosa, Beatrice virtuosamente fa e gentile tutto ciò che vede, e questo è tanto a dire quanto induce l'amore in potenza là dove non è. Il che significa che ormai la distinzione fra cuori gentili e cuori villani, fra antica aristocrazia del sangue e nuova aristocrazia della gentilezza del cuore, cede ai miracoli della gentilissima, capace di far nascere amore anche dove non era in potenza, capace insomma di creare dal nulla la gentilezza necessaria all'esperienza amorosa. E così Dante può muovere dall'accezione amorosa cavalcantiana, ovvero da un'esperienza tormentosa di passione, di desiderio di vicinanza, di appropriazione della donna amata, per lui racchiuso e simboleggiato in quel gesto di reciproca agnizione esclusiva che è il saluto di Beatrice. Ma quando il saluto è negato, l'amore di Dante sopravvive e dilaga come loda della gentilissima, ovvero pura e paga contentezza della sua esistenza, senza pretese di retribuzioni, senza rivendicazione di esclusività. Di qui il sonetto più celebre della giovinezza di Dante: tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia quando ella altrui saluta. Ma si badi, la donna mia quando ella altrui saluta. La donna è sempre sua, ma il saluto non è rivolto a lui. È rivolto agli altri, alla gente, alle folle, che accorrono per contemplare, dice Dante, una cosa venuta da cielo in terra a miracolo mostrare. È tutt'altro che un sonetto di estatico romanticismo o di rapimento sentimentale. È il sonetto piuttosto dell'abnegazione dell'amante, che ormai si assume la funzione di apostolo e annunciatore del supremo valore di Beatrice, lieto contemplatore, in disparte quasi, si direbbe, della sua gloria. All'interno di questo itinerario, quelle che noi chiamiamo le rime, ovvero la raccolta delle altre poesie dantesche, rappresentano, rispetto alla intenzione ricostruttiva e strutturante della Vita Nuova, la zona proprio della poesia non strutturata, un cantiere sperimentale che può accogliere la fantasia arturiana di tono favoloso e sognante di Guido e Vorrei che tu e Lippo ed io, oppure la comicità da trivio della canzone con Forese Donati, oppure lo straordinario esercizio delle rime petrose, di cui sentiremo Amor, tu vedi ben che questa donna, e così nel mio parlar voglio essere aspro, nelle quali la crudeltà di una donna petra, riottosa e ostile, genera il suo corrispettivo formale in uno stile petroso, aspro, difficile, in cui l'estremo tecnicismo formale, l'arduo gioco metrico, l'ossessione ipnotica delle parole rima, aspro, petra, diaspro, lo sbalzo fonico del lessico, sembrano volere incidere nella materia stessa espressiva una fantasia di violenza erotica, di quasi fisica aggressività. Siamo evidentemente molto lontani da Beatrice. Affiorano adesso nelle rime i profili, magari effimeri, di altre donne, non solo la donna Petra, ma la Pargoletta, la Violetta, la donna troppo giovane di Amor che muovi tua virtù da cielo, e affiora talvolta anche una Beatrice diversa da quella della Vita Nuova. E purtuttavia, anche se le rime non compongono un canzoniere, esse sono ben leggibili come un momento necessario dell'esplorazione amorosa ed esistenziale del poeta. Le rime sono il momento delle strade tentate e interrotte, degli scarti, dei vicoli ciechi, degli esperimenti tanto azzardosi quanto magari ricchi di futuro, degli smarramenti e delle deviazioni. Il fatto è che per ritornare a Beatrice, alla Beatrice della commedia, sembra proprio che bisogna smarrirsi e ritrovarsi, scartare, rinunciare, mettere da parte, pentirsi. Resistere e respingere ai margini tante specie d'amore per ritrovare il bandolo e la guida della gentilissima. E una vera e propria palinodia dell'erranza amorosa noi possiamo leggere infatti giusto all'inizio dell'Inferno, nelle terzine a tutti note e da tutti amate di Paolo e Francesca. Non è facile sottrarsi alla seduzione fascinosa dell'Ars Amandi di Francesca. Amor che al cor gentil ratto s'apprende, prese colui della bella persona che mi fu tolta. Amor che a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacere sì forte. Amor condusse noi ad una morte.
E forse non si dovrebbe nemmeno resistere più che tanto alla seduttività di questo amore fatale, di questa storia di Eros, di tragedia e di sangue. Dopotutto nemmeno Dante, il personaggio Dante, come sappiamo, resiste e sopraffatto dalla pietà sviene e cade come corpo morto cade. Ma ciò non toglie che l'episodio di Francesca non sia una dolorosa e tormentosa rinuncia all'amore cortese, alle sue ambiguità morali, al suo potere di corruzione. È vero che Dante fa citare a Francesca pressoché alla lettera un verso della canzone di Guinizelli in cui si fondava la teoria del cor gentile, ma la deduzione che Francesca ne trae tacitamente, amor che al cor gentil ratto s'apprende, prese colui della bella persona che mi fu tolta, è del tutto indebita, da nessuna parte era scritto che l'innamoramento del cor gentile autorizzasse il divampare di un desiderio carnale per la bella persona dell'amata. Francesca cattiva, o almeno approssimativa e tendenziosa lettrice delle arti d'amore medievali? Di certo Francesca è cattiva o approssimativa lettrice delle storie di Lancillotto e di quella scena del bacio fra Lancillotto e Ginevra che a suo dire vinse le ultime resistenze di lei e di Paolo, ma solo un punto fu quel che ci vinse quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Ma la scena del Lancillotto, dell'Ancelot, era un po' diversa. Non Lancillotto baciava Ginevra, ma Ginevra Lancillotto. Né si trattava di un bacio segreto, scambiato in solitudine. Nell'Ancelot era un bacio pubblico, rituale, con cui la regina consacrava di fronte alla corte lo speciale legame vassallatico con il cavaliere. Né Lancillotto e Ginevra, ovviamente, potevano consumare subito in pubblico il loro amore. Francesca, dunque, ricorda male, o piuttosto continua a deformare e a manipolare le sue fonti, consapevole o no, comunque certo mistificando la sua storia di peccato per ammantarla delle finezze suggestive di una cultura e di una letteratura di cui Dante stesso non può non riconoscersi complice, affascinato, ma da cui è necessario liberarsi. Lasciato all'inferno l'amor cortese e le sue ambiguità, Dante può così riavvicinarsi di grado in grado alla sua Beatrice. È pensando a lei che Dante trova il coraggio di attraversare il muro di fuoco dei lussuriosi, ormai quasi sulla vetta della montagna purgatoriale, ed è lei che, apparendogli nella gloria della processione allegorica che chiude gli ultimi canti del purgatorio, riprende in mano in prima persona il filo della sua esistenza. Il discorso della Beatrice purgatoriale, duramente accusatorio e denso di rinfacci, ricapitola una volta per tutte il senso ultimo dell'amore di Dante. Non per nulla Beatrice cita esplicitamente la vita nuova del poeta, questi fu tal nella sua vita nuova, che ogni abito destro fatto averebbe in lui mirabil prova, e nell'accenno ingelosito quasi ad una pargoletta che avrebbe sviato il poeta dopo la sua morte, sembra proprio accennare sotto quest'unica etichetta alle effimere e svianti presenze femminili delle rime, adesso però ricondotte e in un certo senso rifunzionalizzate all'interno di una biografia drammaticamente contrastata, ma finalmente condotta al suo termine di salvezza. D'ora in avanti avremo dunque la Beatrice paradisiaca, forse un po' troppo professoressa, come è parso a qualcuno, ma è guardando nei suoi occhi, sempre più e variamente splendenti, e resistendo via via al suo sguardo, sempre più abbacinante, che Dante sale di cielo in cielo, in una sublimazione paradisiaca del motivo squisitamente amoroso e già provenzale dello sguardo dell'amante, dardo che fa innamorare, prima scintilla di Eros. E alla fine l'ultimo saluto e l'ultimo sguardo, come si è già visto al principio. Già alla fine della vita nuova, nell'ultimo sonetto, oltre la spera che più larga gira, Dante aveva presagito questa fine e aveva già presentito una Beatrice imparadisata, una donna che riceve onore e luce sì, che per lo suo splendore lo peregrino spirito la mira. In quel sonetto Amore cercava di descrivere Beatrice in gloria al poeta, ma parlava troppo sottile e non si faceva intendere. Alla fine del paradiso invece la chiarità è assoluta, il percorso finito, Beatrice ricollocata nel luogo di luce che le compete e il disegno autobiografico interamente svelato. Adesso, sotto il segno di amore, tutto si tiene. Adesso Dante sa che la prima apparizione di quella fanciulletta vestita di rosso scuro su cui si apre la vita nuova non era un ricordo d'infanzia, ma la precoce epifania di un destino.
buona è la signoria d'amore, però che trae lo intendimento del suo fedele da tutte le vili cose. Non buona è la signoria d'amore, però che quanto lo suo fedele più fede li porta, tanto più gravi e dolorosi punti li conviene passare. Lo nome d'amore è sì dolce a udire, che impossibile mi pare che la sua propria operazione sia nelle più cose altro che dolce. La donna per cui amore ti stringe così non è come l'altre donne, che leggeramente si muova del suo cuore. E ciascuno di questi pensieri mi combattea tanto che mi facea stare quasi come colui che non sa per qual via pigli lo suo cammino e che vuole andare e non sa onde se ne vada. E se io pensava di volere cercare una comune via di costoro, cioè là ove tutti s'accordassero, questa era via molto inimica verso di me, cioè di chiamare e di mettermi nelle braccia della pietà. E in questo stato dimorando, mi giunse volontade di scriverne parole rimate e dissine allora questo sonetto, lo quale comincia: tutti i miei pensier parlan d'amore e hanno in loro sì gran varietate, ch'altro mi fa voler sua potestate, altro folle ragiona il suo valore, altro sperando m'apporta dolzore, altro pianger mi fa spesse fiate, e sol s'accordano in cherer pietate, tremando di paura che nel core. Quindi io non so da qual matera prenda, e vorrei dire, e non so chi io mi dica, così mi trovo in amorosa erranza. E se con tutti vuoi fare accordanza, convenevi chiamar la mia nemica, Madonna la Pietà, che mi difenda. Amor, che muovi tua virtù dal cielo come il sol lo splendore, che là s'apprende più lo suo valore dove più nobiltà suo raggio trova, e come il fuga oscuritate e gelo, così alto Signore tu cacci la viltà altrui del core, né ira contra te fa lunga prova. Da te convien che ciascun ben si muova, per lo qual si travaglia il mondo tutto. Senza te è distrutto quanto avemo impotenza di ben fare, come pintura in tenebrosa parte, che non si può mostrare né dar diletto di color né d'arte. Fermi nello cor sempre tua luce, come raggio in la stella, poiché l'anima mia fu fatta ancella della tua podestà primieramente, onde avvita un disio che mi conduce con sua dolce favella in rimirar ciascuna cosa bella con più diletto quanto è più piacente. Per questo mio guardar m'è nella mente una giovane entrata che m'ha preso e alli un fuoco acceso com'acqua per chiarezza fiamma accende, perché nel suo venir li raggi tuoi con li quali mi risplende saliron tutti su negli occhi suoi. Quanto è nell'esser suo bella e gentile negli atti ed amorosa, tanto lo immaginar che non si posa l'adorna nella mente ov'io la porto, non che da sé medesmo sia sottile a così alta cosa, ma dalli tua virtù di quel che l'osa oltre il poder che natura ci ha porto. È sua abiltà del tuo valor conforto, in quanto giudicarsi può t'effetto sovradegno suggetto, in guisa che del sol segno di fuoco, lo quale a lui non dà né to virtute, ma fallo in altro loco
nell'effetto parer di più salute. Dunque, signor di sì gentil natura, che questa nobiltate, ch'avean qua giuso e tutt'altra bontate, leva principio della tua altezza. Guarda la vita mia quant'elle dura e prendine pietate, che il tuo ardor per la costei biltate mi fa nel core aver troppa gravezza. Falle sentire, amor, per tua dolcezza, lo gran disio ch'io ho di veder lei, non soffrir che costei per giovanezza mi conduca a morte, che non s'accorge ancor come ella piace, né com'io l'amo forte, né che negli occhi porta la mia pace. Onor ti sarà grande se m'aiuti, e da me ricco dono, quant'io conosco ben chi sono, l'avvio non posso difender mia vita, che gli spiriti miei son combattuti da tal ch'io non ragiono, se per tua volontà non han perdono, che possan guari star senza finita. Ed ancor tua potenza fia sentita da questa bella donna che n'è degna, che par che si sconvegna non darle ognor, non darle d'ogni ben gran compagnia, come a colei che fu nel mondo nata per aver signoria sovra la mente d'ogni uom che la guata. Amore e il cor gentil sono una cosa.
siccome il saggio in suo dittare pone. E così esser l'un senza l'altro osa, come alma razional senza ragione. Falli natura quand'è amorosa, amor per sire e il cor per sua magione, dentro la qual dormendo si riposa talvolta poca e tal lunga stagione. Bieltate appare in saggia donna, pui, che piace agli occhi, sì, che dentro al core nasce un disio della cosa piacente, e tanto dura talora in costui che fa svegliar lo spirito d'amore, e simil face in donna omo piacente. Guido, io vorrei che tu, Lippo ed io, fossimo presi per incantamento e messi in un vasel che ad ogni vento per mare andasse al voler vostro e mio, sì che fortuna o d'altro tempo rio non ci potesse dare impedimento, anzi, vivendo sempre in un talento, di stare insieme crescesse il disio. E monna Vanna, e monna Lagia poi, con quella che sul numero delle 30, con noi ponesse il buono incantatore, e quivi ragionar sempre d'amore, e ciascuna di lor fosse contenta, siccome credo che saremmo noi. Lo doloroso amor che mi conduce a fin di morte per piacer di quella che lo mio cor solea tener gioioso, ma tolto e toglie ciascun dì la luce c'avean gli occhi miei di tale stella, che non credea di lei mai star doglioso, e il colpo suo ch'ho portato nascoso omai si scuopre per soperchia pena, la qual nasce del fuoco che m'ha tratto di gioco, sicch'altro mai che male io non aspetto. E il viver mio, omai d'esser poco, fino alla morte mia sospira e dice, per quella moro c'ha nome Beatrice. Quel dolce nome che mi fa il cor agro, tutte fiate chi lo vedrò scritto mi farà nuovo ogni dolor chi sento, e della doglia diverrò sì magro nella persona e il viso tanto afflitto che quale mi vedrà n'avrà pavento, e allor non trarrà sì poco vento che non mi meni sicch'io cadrò freddo, e per tal verrò morto e il dolor sarà scorto con l'anima che sen girà sì trista, e sempre mai con lei sarà ricolto ricordando la gioia del dolce viso, a che niente par lo paradiso. Pensando a quel che d'amore ho provato, l'anima mia non chiede altro diletto, né il penar non cura il quale attende, che poiché il colpo sarà consumato, se n'anderà l'amor che m'ha si stretto con lei a quel ch'ogni ragione intende, e se del suo peccar pace noi rende, partirassi col tormentar che degna, sicché non ne paventa, e starà tanto attenta ad immaginar colei per cui s'è mossa, che nulla pena verrà che ella senta, sicché se in questo mondo io l'ho perduto, amor nell'altro men darà tributo. Morte, che fai piacere a questa donna, per pietà, innanzi.
innanzi che tu mi discigli. Va da lei, fatti dire perché m'avviene che la luce di quegli che mi ha fatto tristo mi sia così tolta. Se per altrui ella fosse ricolta, falmi sentire e trarrami d'errore, e assai finirò con men dolore. Tanto gentile, tanto onesta pare la donna mia quand'ella altrui saluta, ch'ogni lingua divien tremando muta, e gli occhi non l'ardiscon di guardare. Ella si va, sentendosi laudare, benignamente d'umiltà vestuta, e par che sia una cosa venuta da cielo in terra a miracol mostrare. Mostrarsi sì piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al core, che intender non la può chi non la prova, e par che dalla sua labbia si muova uno spirito soave, pien d'amore, che va dicendo all'anima: sospira. Questa mia donna venne in tanta grazia che non solamente ella era onorata e laudata, ma per lei erano onorate e laudate molte. Ond'io, veggendo ciò e volendo manifestare a chi ciò non vedea, proposi anche di dire parole nelle quali ciò fosse significato, e dissi allora quest'altro sonetto, lo quale narra di lei. Vede perfettamente onne salute chi la mia donna tra le donne vede. Quelle che vanno con lei son tenute di bella grazia a Dio render merzede, e sua bieltate è di tanta virtute che nulla invidia all'altre ne procede, anzi le face andar seco vestute di gentilezza, d'amore e di fede. La vista sua fa onne cosa umile, e non fa sola sé parer piacente, ma ciascuna per lei riceve onore. Ed è negli atti suoi tanto gentile, che nessun la si può recare a mente che non sospiri in dolcezza d'amore. Amor, tu vedi ben che questa donna la tua virtù non cura in alcun tempo, che suol dell'altre belle farsi donna. E poi s'accorse che l'era mia donna, per lo tuo raggio che al volto mi luce, d'ogni crudelità si fece donna. Sì che non par che ella abbia cuor di donna, ma qual di fiera là d'amor più freddo, che per lo tempo caldo e per lo freddo mi fa sembiante pur come una donna che fosse fatta d'una bella pietra per man di quel che men tagliasse in pietra. Ed io, che son costante più che pietra in ubbidirti per bieltà di donna, porto nascoso il colpo della pietra con la qual tu mi desti, come a pietra che t'avesse noiato lungo tempo, tal che mandò al cuore, ov'io son pietra. E mai non si scoperse alcuna pietra, o da splendor di sole o da sua luce, che tanta avesse né virtù né luce, che mi potesse atar da questa pietra. Sicch'ella non mi meni col suo freddo, colà dov'io sarò di morte freddo. Signor, tu sai che per algente freddo l'acqua diventa cristallina pietra, là sotto tramontana ove il gran freddo, e l'aere sempre in elemento freddo vi si converte, sicché l'acqua è donna in quella parte per cagion del freddo. Così, dinanzi dal sembiante freddo, mi ghiaccia sopra il sangue d'ogni tempo.
e quel pensiero che m'accorcia il tempo mi si converte tutto in corpo freddo che m'esce poi per mezzo della luce là onde entrò la dispietata luce. In lei s'accoglie d'ogni bieltà luce, così di tutta crudeltate il freddo li corre al cuore ove non va tua luce, perché negli occhi sì bella mi luce quando la miro, ch'io la veggio in pietra, ogni altro ov'io volga la luce. Degli occhi suoi mi vien la dolce luce, che mi fa non caler d'ogni altra donna. Così fosse ella più pietosa donna per me, che chiamo di notte di luce, solo per lei servire, e luogo e tempo. Né per altro disio viver gran tempo. Però vertù che sè prima che tempo, prima che moto, che sensibil luce, increscati di me, ch'io sì il mal tempo. Entra l'in cuore omai, che ben è tempo, sì che per te se n'esca fuori il freddo, che non mi lascia aver come altri tempo. Che se mi giugne lo tuo forte tempo in tale stato, questa gentil pietra mi vedrà coricare in poca pietra per non levarmi se non dopo il tempo, quando vedrò se mai fu bella donna nel mondo come questa acerba donna. Canzone. Io porto nella mente donna tal che con tutto che ella mi sia pietra mi dà baldanza, onde ogni uomo mi par freddo, sicch'io ardisco a far per questo freddo la novità che per tua forma luce, che non fu mai pensata in alcun tempo. Parlar voglio essere aspro, com'è negli atti questa bella pietra, la quale ognora in pietra maggior durezza e più natura cruda, e veste sua persona d'un diaspro tal che per lui o perché la s'arretra non esce di faretra saetta che giammai la colga ignuda. Ella ancide e non val quom si chiuda né si dilunghi da colpi mortali, che come avesse rali giungono altrui e spezza ciascun arme,
sicch'io non so da lei né posso atarme. Non trovo schermo che ella non mi spezzi, né luogo che dal suo viso masconda, che come fior di fronda, così della mia mente tien la cima. Cotanto del mio mal par che si prezzi, quanto legno di mar che non lieva onda, e il peso che m'affonda è tal che non potrebbe adequar rima. Ahi, angosciosa e dispietata lima, che sordamente la mia vita scemi, perché non ti ritemi sì di rodermi il cuore a scorza scorza, com'io di dire altrui chi ti dà forza? Che più mi triema il cuor qualora io penso di lei in parte o v'altri gli occhi induca. Per tema non traluca lo mio pensier di fuor, sì che si scopra che non fa della morte ch'ogni senso coli denti d'amor già mi manduca. Cioè che il pensier bruca la lor vertù, sì che n'allenta l'opra. E m'ha percosso in terra e stammi sopra con quella spada ond'egli uccise Dido, amore a cui io grido mercè chiamando e umilmente il priego, ed è d'ogni mercè par messo al niego. Egli alza ad or la mano e sfida la debole mia vita e sto perverso che disteso e riverso mi tiene in terra d'ogni guizzo stanco. Allor mi surgon nella mente strida e il sangue che per le vene disperso correndo fugge verso il cuor che l'alma chiama un dio, rimango bianco. Egli mi fere sotto il lato manco sì forte che il dolor nel cuor rimbalza, allor dico se gli alza un'altra volta morte m'avrà chiuso anziché il colpo sia disceso giuso. Così vedessi io lui fender per mezzo il cuore alla crudele che il mio squatra, poi non mi sarebbe atra la morte, ov'io per sua bellezza corro, che tanto dà nel sol quanto nel rezzo questa schierana micidiale e latra. Oimè, che non latra per me com'io per lei nel caldo borro, che tosto griderei ivi soccorro e farei il volentier, siccome quelli che ne biondi capelli ch'amor per consumarmi in crespa e d'ora metterei mano e piacerele allora. S'io avesse le belle trecce prese che son fatte per me scudiscio e ferza, pigliandole anzi terza con esse passerei vespero e squille e non sarei pietoso né cortese, anzi farei com'orso quando scherza e s'amor me ne sferza io me vendicherei di più di mille. Ancor negli occhi ond'escon le faville che m'infiamman lo cor ch'io porto anciso guarderei presso e fiso per vendicar lo fuggir che mi face e poi le renderei con amor pace. Canzon, vattene ritto a quella donna che m'ha rubato e morto e che m'invola a quell'ond'io più gola e dalle per lo cor d'una saetta che bell'onor s'acquista in far vendetta. Un dì si venne a me malinconia e disse: «I voglio un poco star con teco». E parve a me che la menasse seco dolore ed ira per sua compagnia. Ed io le dissi: «Partiti, va via». Ed ella mi rispose come un greco e ragionando a grand'agio con meco guardai e vidi amor che venia vestito di nuovo d'un drappo nero e nel suo capo portava un cappello e certo lacrimava pur, di vero. Ed io gli dissi: «Che hai tu, cattivello?»
E lui rispose: io guai e pensero che nostra donna muor, dolce fratello. La bufera infernale, che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che a così fatto tormento erano dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo, a schiera larga e piena, così quel fiato gli spirti mali di qua, di là, di su, di giù li mena. Nulla speranza li conforta mai, nonché di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando l'orlai, facendo in aere di sé lunga riga, così vid'io venir traendo guai ombre portate dalla detta briga, perch'io dissi: maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito fellicito in sua legge per torre il biasmo in che era condotta. E lei Semiramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo, poi è Cleopatras lussuriosa. Elena vedi, per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo, vedi Paris, Tristano e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia ch'io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. I cominciai: poeta, volontieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri. Ed egli a me: vedrai quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega per quello amor che i mena, ed ei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce: o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate,
con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vengon per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ov'è dido. A noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede nella terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancora m'offende. Amor, ch'a non l'ho amato, amar perdona, mi prese del costui piacere sì forte, che, come vedi, ancora non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da loro ci fur porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse: che pense? Quando risposi, cominciai: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lacrimar mi fanno tristo e pio. Ma dimmi, al tempo de dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria.
E ciò sa il produttore. Ma sa conoscere la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto. Dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo. Di letto, di Lancialotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse, quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avanti. Oltre la sfera che più larga gira, passa il sospiro che esce del mio cuore. Intelligenza nova, che l'amore piangendo mette in lui, pur su lo tira. Quando egli è giunto là dove disira, vede una donna che riceve onore e luce, sì, che per lo suo splendore lo peregrino spirito la mira. Vede la tal che quando il mi ridice, io non lo intendo, si parla sottile al cor dolente che lo fa parlare. So io che parla di quella gentile, però che spesso ricorda Beatrice, sicch'io lo intendo ben, donne mie care. O donna, in cui la mia speranza vige, e che soffristi per la mia salute in inferno lasciar le tue vestigie, di tante cose quant'io ho vedute, dal tuo podere e dalla tua bontate, riconosco la grazia e la virtute. Tu, mai di servo tratto a libertate, per tutte quelle vie, per tutti i modi che di ciò fare avei la potestate, la tua magnificenza in me custodi, sì che l'anima mia, che fatta e sana, piacente a te dal corpo, si disnodi.
Grazie, grazie. Spero che sia andata bene. Vi ringrazio molto e sono molto emozionata perché quando avevo 13 anni ho ascoltato leggere Dante, il quinto dell'inferno soprattutto, e da lì ho deciso che la mia strada sarebbe stato il teatro e lo leggeva un grandissimo lettore di Dante, Carmelo Bene. Grazie. Un'altra cosa, se posso rubarvi ancora qualche secondo. Io credo che sia molto importante leggere Dante, leggere i nostri poeti, coltivare la nostra lingua, la nostra provenienza. Molto importante oggi. Non è importante, è urgente oggi. Grazie.